sei pari? sei pari? sei pari? pari sei pari ufficializzato ma perchè i nostri la passano sempre agli altri? sono dal tonico ah che bravo ferro benevole tira con le mani sono su di due vietti più due bianchi pari? pari città in Cesare il porto è sotto quello lì è un pallone che non so cosa affetta qui il banco che il canale vanno in silenzio stai facendo un piede ma che ci sono giù? ma che ti c'era scazzato? io lo scazzò no io mi trappello ma questo era il mettero un piede e ora io sto così e adesso niente dai ci no ma c'è pari era rimbalzo è giusto è giusto passi manate ovunque potrà tenere la fine alla fine no ma era il passaggio quello che si fa è giusto grazie grazie grazie